Per la pescata di oggi vi faremo vedere utilizzare due pasture, Brem Competition Black e la Big Brem Black, due pasture nere, perché su questi fondali qua io preferisco sempre utilizzare le pasture scure. Abbiamo provato qualche volta la pastura chiara, Vanni, però non ha dato quelle rese che noi ci aspettavamo. Qui naturalmente i fondi sono abbastanza scuri, per cui una pastura abbastanza, diciamo così, che si confonde col fondo, soprattutto perché ci sono molti luciperche e soprattutto dei siluri, è sempre molto meglio utilizzarlo sul discorso delle brem. Adesso vi facciamo vedere una bagnatura corretta di queste due pasture qui. La quantità delle pasture, giustamente, secondo me è un chilo e un chilo, giusto? Un chilo e un chilo. E in una pescata di 5 ore è più che sufficiente. Vi facciamo vedere una corretta bagnatura. Caratteristica della pastura, vedete, è molto molto scura e abbastanza sottile, mentre la Big Brem Black, come vedete, ha una grana decisamente più grossettina. Queste sono le due differenze delle pasture, la Competition e la Big Brem. Vedete, questa qui è leggermente di grana più grossa e sicuramente nel momento in cui metteremo l'acqua vedrete la grandissima differenza. Naturalmente in questo caso qui le andiamo a miscelare insieme per ottenere un composto perfetto. La quantità di acqua da mettere nella pastura è in base alla tenacità che vogliamo la pastura. In questo momento qui Vanni va a mettere almeno mezza pinta d'acqua in questo inizio qui di 2 kg e andiamo a dare la prima girata. In questo modo qui andiamo a amalgamare tutta la pastura, prende una prima umidità e ci rendiamo conto di quanta altra acqua dobbiamo metterci. Metterla tutta immediatamente può essere un errore delle volte, perché abbiamo bisogno alcune volte di pescare dei pesci medio piccoli e una pastura leggermente scarica d'acqua è sicuramente una cosa migliore. La pastura ha già preso un'umidità e vedete che ha già una buona tenuta, dobbiamo farla riposare almeno 5 minuti e poi vedremo quanta altra acqua aggiungere. Molto facile da bagnare ed estremamente facile da utilizzare. Come vedete la pastura ha già preso la sua consistenza perfetta per la nostra pescata. Qualora l'acqua avesse una certa percorrenza, cioè una certa velocità, noi diciamo sempre che è conveniente aggiungere un po' di terra. La terra va aggiunta solo setacciandole là sopra per dargli il peso necessario per far sì che arrivi sul fondo e nello stesso tempo lavori immediatamente. La terra in considerazione è la Dump Lim Black, ossia utilizziamo lo stesso colore della pastura nera anche nella pastura nera. Qualora utilizzassimo delle pasture chiare sarebbe più che sufficiente una terra di somma chiara, però la nostra consistenza oggi ci sembra più che adatta, non andiamo ad aggiungere alcuna terra, però se durante la pescata vedremo dovesse servire non c'è bisogno, le andiamo ad aggiungere.